Musica Nome Patrick Matthew Soprannome Fazio Matt Età 26 anni 27 Titolo di studio Diplomato all'Istituto Europeo di Design Perito tessile Le tue misure Meglio non dirle In che senso? Ah un metro e novanta Poi il resto si sa Chi è Matteo Colella? È il mio miglior amico Matteo Colella è il mio miglior amico Un vizio di Colella? Un vizio di Colella non si può dire Fa troppo il pirla quando vede una ragazza Chi tra te Colella è più? Bello? Io Ma tutti e due là Corteggiato? Lui Lui Innamorato? Io Lui Sexy? Tutti e due Lui Sfigato? Io Io Insicuro? Nessuno dei due Io Cazzone? Tutti e due Lui Fa il murlo Cosa ti depili? Il petto Nulla Tre cose che Cole guarda in una donna Il culo? Il culo? Il viso? Guarda... Il culo? Dai le misure, le misure Quelle canoni Se Cole fosse una canzone quale sarebbe? Nothing else matter dei Metallica Ma una canzone degli 883 North Sud Ovest Ok cantala And nothing else matter Bah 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 Faceva schifo No no proprio io il canto Facciamo due cose Dai North Sud Ovest Est Tre aggettivi per Colella Affidabile Presente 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 no Presente fa schifo Ma il mio migliore amico non riesco a trovare tre aggettivi per descriverlo Perché ce ne sono troppi E tre non mi basta Simpatico E quando serve una persona affidabile e seria Poi è sicuro di sé Sette per nove Sette per nove, 63 Sette per nove, 63 Chi tra te e Colella passa più tempo in palestra? Sicuramente lui Lui A fare cosa? A parlare Spende cosa è tenita al palestra A fare tesi sicuramente lui Se Colella fosse un film Quale sarebbe? I pirati di Silicon Valley Allora Beh un film tipo Armageddon Con Bruce Willis Mai avuto una cotta per lui? Più volte No mai Ora torniamovi due Ciao Pomet Siete mai stati con un uomo? No Non che io ricordi Un pregio Un pregio dell'altro È molto tranquillo E anche nelle situazioni difficili Non perde mai la calma Che è una persona calma Ora giochiamo al musichiere Azzurro di Celentano Devo cantarla? Sì Azzurro Il pomeriggio è troppo azzurro e lungo L'uomo ragno degli 883 Hanno ucciso l'uomo ragno Chi sia stato non si sa Ma l'uomo ragno degli 883 Hanno ucciso l'uomo ragno Chi sia stato non si sa La canzone del sole Ho mare nero mare nero mare nero mare nero mare nero È giusto? Le bionde tranceglie Gli occhi azuri Vabbè Fai una critica al tuo amico Mè te dovresti essere più deciso Che allora ha la voce bassa Più della mia Penso un po' E poi Che è troppo precisino Se fossi una donna lo corteggeresti? Assolutamente Sì In che modo? Lascio questa risposta alle signorine Ma... Provocandolo Ma... Basta qualche Jeff O... Ok Ricordo più bello che hai del tuo amico I pomeriggi passati insieme Quando eravamo più piccoli A giocare con i videogiochi Quando eravamo... Bambini Stavamo insieme Anche la sua Quello più brutto Quando lui si incazzava Diventava un po' manesco Quando in Sardegna Ho preso... Un uccellino Ma in realtà non ci sono ricordi brutti Ok, salutatevi Ciao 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 Grazie per la visione!